Pedro, Cassio e Climè quella mattina sotto una neve che imbiancava tutto dovevamo incontrare su in collina l'alto compagno, figlio del biondo, il brutto. Il ventre ghiacciato e per la schiena sentivamo un gran gelo da tremare. C'era un freddo compagni su in collina e non riuscivi neanche a respirare. Andavamo via piano e te cammina perché veloci non potevamo andare, ma in mano tenevamo la carabina, ci fossero dei trucchi a cui sparare. Era nella borgata il brutto e su in collina ad un incrocio forse c'era già, e insieme all'altra stampa clandestina doveva consegnarsi l'unità, ma Pedro spermati e stralulato gridò compagni, mi si gela il cuore, legato a tutto quel filo spinato, guardate là c'è brutto e là che muore. Non capimmo più niente di volata, tutti corremmo su quella stradina, là c'era il brutto tutto sfigurato, dei pugni e i calci di quegli assassini. Era scalzo né giacca né camicia, nudo fino alla vita e fra le mani, teneva un asso in legno con la scritta, questa è la fine di tutti i partigiani. Dove maledetto nel pianto l'avevo tolto dal filo spinato, sotto la neve compagna abbiamo giurato che avrebbero pagato tutto quanto. L'abbiamo sepolto là sulla collina e sulla fossa ci ho messo un bastone. Cassio ha sparato con la carabina, un saluto da tutto il battaglione. Col cuore stretto siamo tornati indietro, sotto la neve, andando piano piano, piano sul ghiaccio che sembrava vetro, piano tenendo stretta l'asse in mano. Quando siamo arrivati sul comando, ci hanno chiesto la stampa clandestina, l'asso nostro cartello in una mano, e vedo il compunto su in collina. Il cartello passò di mano in mano sotto la neve che cadeva fina. In gran silenzio ogni partigiano guardava quel bastone su in collina.